Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Il povero geppetto voleva un figlioletto, su un ciocco di legno ripose il suo ingegno. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Un abito di carta gli cucì come una sarta, con riuso creativo ogni oggetto torna vivo. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. La fata turchina gli fece da mammina, latta lattina, il riciclo si avvicina. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Non tutte le colpe sono del gatto e della volpe, riciclalo l'acciaio, non fare un grosso guaio. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Occhio a manciafuoco, non ti scherza con il fuoco, il vetro è senza fine, si ricicla e ti conviene. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Nel paese dei balocchi, quanti pacchi con i tuoi occhi, riciclala alla plastica, un'idea super fantastica. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Torna a essere bambino, se sei bravo e genuino. Sei un'idea, ti balena, non tenerla in quarantena. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante. Occhio Pinocchio, ti tengo sott'occhio, l'ambiente importante, disse il grillo parlante.